Per andare a Zurigo scegliamo di attraversare il confine tra Como e Chiasso per passare attraverso il passo del San Gottardo. Parcheggiamo il camper nell'unico campeggio della città e ci godiamo un po' di sole in riva al lago. A nord della Svizzera, Zurigo si sviluppa sulla riva nord dell'omonimo lago e alle sue spalle si ergono basse montagne che non superano i 700 metri, che proteggono la città e i suoi 500.000 abitanti. Prendiamo l'autobus appena fuori dal campeggio per andare verso il centro della città, che ha una rete di mezzi pubblici davvero capillare. Molti palazzi storici hanno piccoli terrazzini sul tetto per godersi un po' di sole e un bel panorama sulla città. Helvetiaplatz è un punto di incontro in città e viene usata molto spesso per organizzare manifestazioni. La Engekirche si trova su una collina fuori dal centro città ed è una chiesa evangelica costruita alla fine del 1800. Si raggiunge attraverso una lunga scala in granito e la chiesa è in pietra arenaria. Sulla riva del lago si trova Burgplatz, costruita alla fine del 1800. Camminando lungo le sponde del lago arriviamo a Bellevue-Platz, una piazza molto ampia circondata dai palazzi storici di Zurigo. Nel 1990 viene realizzata a Zurigo la stazione dei treni Stadelofen, progettata dall'architetto Santiago Calatrava. È caratterizzata da pensiline esterne in acciaio scuro, mentre la parte coperta interrata è più luminosa grazie all'utilizzo di strutture in cemento grigio chiaro. Circondato da un curatissimo prato verde, possiamo vedere il padiglione Le Corbusier, l'ultima opera dell'architetto svizzero-francese. In una giornata molto calda troviamo ristoro in un giardino cinese, un'oasi di relax donata a Zurigo dalla città gemellata cinese di Kunming come ringraziamento per il sostegno dato da Zurigo per la costruzione della sua rete idrica. Il centro storico di Zurigo è un piccolo gioiello di edifici storici perfettamente restaurati e di viuzze pedonali ricche di negozi eleganti e ristorantini tradizionali.
I've been taking mornings slowly, waking up with the sweet sound of the birds, reading books and sipping coffee. I forgot how much I love getting lost in words. Well, it took us a while to get La Hauptbahnhofstrasse è la via dello shopping di Zurigo, ricca di negozi eleganti di marche prestigiose conosciute in tutto il mondo. take a step back to remember how lucky we are. It's like time's falling asleep in the afternoon, sunlight that's keeping us warm. Against our will, we're finally sitting still and savoring. Fuori città andiamo a visitare l'ETH, il centro di ricerca universitario tra i più prestigiosi al mondo. Dal 2006 la torre Freytag è stata costruita utilizzando 19 vecchi container impilati uno sull'altro, scelti ad Amburgo e trasportati a Zurigo in treno. Le colorate borse Freytag sono ormai conosciute in tutto il mondo e vengono prodotte a Zurigo dal 1993. Negli anni 90 i fratelli Freytag hanno pensato di riciclare i vecchi teloni dei camion per realizzare delle borse, ognuna originale e diversa da ogni altra. Un cartello ci spiega come il trattamento della materia prima venga fatto nel rispetto dell'ambiente, usando acqua piovana ed energia da fonti rinnovabili. Una scalinata ci porta fino in cima alla torre, dalla quale si può ammirare un bel panorama sulla città. Il viaduct era un viadotto ferroviario costruito alla fine del 1800, mentre oggi la ferrovia ha un percorso sotterraneo. Lungo 500 metri e costituito da 36 volte, questo vecchio viadotto oggi è un punto di ritrovo urbano, con molti negozi eleganti, bar e ristoranti. Dal 2012 il giardino della signora Gerold è stato trasformato in un ristorante, dove si può gustare del buon cibo di strada, tranquillamente seduti all'ombra dei tendoni oppure sulla terrazza, dalla quale si domina la vista su tutto il giardino. Zurigo è attraversata dal fiume Limmat e nelle giornate calde e soleggiate come oggi gli abitanti trovano un po' di refrigerio facendo il bagno nelle sue acque. Anche il cioccolato svizzero è riconosciuto e apprezzato in tutto il mondo. E così, a conclusione della nostra visita di Zurigo, la fabbrica Lindt ci sembra il luogo giusto per capire come viene prodotto. Già nell'ingresso ci accoglie una gigantesca fontana dalla quale colano 1500 litri di vero cioccolato fluido alla velocità di 1 chilo al secondo. Prima di arrivare sulla nostra tavola, il cioccolato fa un lungo viaggio che parte dalle piantagioni di cacao. La pianta di cacao ha una vita media di 25 anni.
I suoi frutti crescono sul tronco e si possono raccogliere tutto l'anno. Ogni frutto contiene circa 50 fave, che vengono liberate dalla gelatina bianca e fatte fermentare. Dopo la fermentazione, le fave vengono fatte essiccare all'aria aperta, tostate e poi macinate. La fase successiva è quella del concaggio, ossia la lavorazione della pasta di cacao a 80 gradi in apposite vasche per 3 giorni per ottenere un cioccolato fluido e vellutato. Il cioccolato semiliquido viene versato negli stampi e raffreddato per ottenere così cioccolatini, delizie per noi golosi.